sentite? Ciao la noce, come stai? Mi sentite? Hello Drudio! Come va? Roba! Benvenuto coniglietto. E chi è? Mike! Grazie mille! Thank you Mike! Grazie mille per la resabettina! Ciao a tutti, come state? Grazie, come va? Tutto bene raga? Che si dice? Siete pronti? Per questa cucinina mi aspettavo anche i tacchi, guardi signor Cago, mi aspettano in molti i tacchi qua sul canale, però non è ancora arrivato il momento, non sono pronta a storcermi una caviglia. Ciao Mike, ciao Noce, ciao Armando, ciao Daniele, ciao a tutti, siamo pronti per cucinare insieme? Allora, faremo dei bocconcini di maiale con salsa sweet chili e verdure e riso. Una cosa un po' più... capito? Per andare sui giri. E grazie Mike, hai visto che carina che sono? Vi cucino stasera, cucino per voi. Volevo mettere anche... l'altro telefono, però non ho fatto in tempo a prendere il cavalletto, mi sono dimenticata in realtà, quindi va bene lo stesso. Io che non ho alzato gli occhi per vedere la ricetta a destra, porchi, schifosini. Allora io direi che senza attendere ancora noi iniziamo. Vi spiego quello che serve. Allora c'è scritto anche qua la ricetta che vi ho messo fermo. Ci servirà allora in realtà una fettina di lime, perché poi ce lo spremi tu sopra come cazzo ti pare. Poi ci serve una carotina, eccola qua. Grazie Miki, un bacino. Grazie mille per i bittini, anch'io vi adoro. Ciao Vero Heisenberg. Mangia carotine? Ciao Giamba, vieni che ti cucino tutto. Servirà quindi una carotina, dell'aglio, ragazzi c'è uno spicchio proprio, ma io penso che ne userò la metà della metà della metà perché io non lo digerisco. E già questo l'aglio proprio... È molto più impegnativa Fabio, infatti non mi sento mentalmente pronta. Poi ci servirà lo zenzero, questo non lo userò ovviamente tutto perché questo è molto saporito e lo conservo quando c'ho mal di gola perché se c'è lo zenzero sta in una pace. Quindi gli altri usi dello zenzero, i molteplici usi. Mangia carotine! I molteplici usi dello zenzero è ottimo anche per la salute. Poi ci servirà il riso che abbiamo qua, ci servono le arachidi che sono qua, poi ci serve salsa sweet chili, le arachidi io non le amo, forse metterò giusto un pochettino, salsa sweet chili, questa ho quasi paura, però non dovrebbe essere, cioè questo è quello al peperoncino dolce, quindi non è forte. Ciao Antmirt, grazie mille, sto bene, tu come stai? Poi ci serviranno le spezie, che ragazzi stanno qua, le mix di spezie, queste qua poi le buttiamo a piacere. Poi una lonza di maiale che sta... La lonza di maiale che sta qua. E poi il pak choi, che è una verdurina molto carina. Molto, secondo me molto delicata come sapore. E poi in realtà ci servirebbe il pane grattato per impanare la farina per impanare la lonza, però non ce l'avevo, credevo di averla, non ce l'avevo. Grazie mille per i bittini, no non è vero, tu caso sei grado, ormai sei fissata.
Sì, ti farò anche la pizza fritta, cavo. Ci serviva la farina, non ce l'avevo, metto il pangrattato. Va bene lo stesso, amici, va bene lo stesso. Ce la facciamo andare bene. Quindi iniziamo con il tagliare le verdure, va bene? Aspetta, lo tagliamo, lo sminuzziamo. E c'è la ricetta a schermo, Anthony, te l'ho appena spiegato. Non iniziare anche qua. Ascolta quando parlo, per piacere, Anthony. Ascoltami. Ciao Albertino, come stai? Quindi tagliamo queste verdure, io le sciacquo perché dovrebbero esserci un po' di rimasugli, terra, quindi no, tagliamo. Buonasera Albertino, come stai? Fa schiuma ma non è il sapone, che cos'è? No, non era proprio così. È una cosa che si beve. Non era proprio così. Non era proprio così. Che cos'è che fa schiuma ma non è sapone? La panna, signori, la panna. La panna. Non era proprio così, ragazzi. Guardate, vergognatevi. Allora, io vi dirò, lo taglierei leggermente perché è un po' too much, poi lo sciacquiamo. Poi lo sciacquiamo. Voi siete bravi a cucinare oppure siete una fetecchia? Dimmi la verità però. Guarda solo il cuore della verdura, Anthony. Sì, lui è quello che guarda, sì. Lui indirettamente ha chiesto la mia mano, ragazzi, tra l'altro. Voglio dire, mi sembra un po' esagerato così, indirettamente, senza chiederlo a me, dici che stare, ma io non lo so. Ciao Enzo, come stai? Sei sicura? Sì, è la panna, scostumati, siete degli scostumati. Ah, ma io non lo so. Io faccio la cuoca carina, elegante e voi fate gli zuosi. Sembra una cosa normale, concepibile? Non credo proprio. Come stai Enzo? Tutto bene? Chi è ipnotica? Io? No, siete più bravi di me, ma come ti permetti, Druden? Ti sfido a cucinare le mie stesse ricette, poi mi direte se hanno una bella faccia o no, Poi me lo dite. Poi me lo dite. Allora, facciamo così. Una delle prossime ricette inviteremo qualcuno ad assaggiare i miei piatti, qualcuno non so chi, ovviamente persone che conosco, non persone così a casaccio, sottolineo persone a casaccio, altrimenti mi defenestro. Bene bambini? Ciao Matteo! Ciao! Io sono ipnotica, ma signori, che vi devo dire? Ciao Enzo, come stai? Allora ragazzi, le sciacquiamo così, in maniera proprio grossolana. Avete capito? Le sciacquiamo queste verdine, le lascio qui a scoleggiare. Meraviglioso. Allora, abbiamo tagliato il pak choi, che è questa verdurina carina, poi tritiamo. Dov'è? Io avevo un filo a patate. Ce l'ho, non funziona, però io fingere che funziona, ragazzi. Ah no, funziona. Sarà che con le patate, quelle le peliamo a mano, ragazzi. La pizza, un cancelotto, 2 crocchè, non era meglio? Vabbè, allora, senti, se faccio una cosa del genere, mi puzza la casa di fritto per il prossimo anno. Quindi io direi che c'è un limite a tutto. Credi anche tu? Siamo ancora sani e salvi, ancora per poco, immagino. Hai visto? Ho messo Enzo, ho messo pure la ricettina a schermo, come sono brava, una vera pro delle cucine. Dove sta quella? Come si chiama quella che fa il programma di cucina? Ciao Benedetta, là, Benedetta Parodi. Ha visto la signorina Benedetta che cosa sto facendo?
che mi apprezzi e mi valorizzi, signori. No, no, Valentina Nappi, no, no, no. Allora, con questa carota potremmo rendere le nostre dita fuori uso se non facciamo attenzione con questo coltellino, signori. Mi sono sbagliato, è che siete uguali. Non è vero assolutamente. Ciao, sono Valentina Nappi. Cioccolato! Perfetto, grazie per i beats, Mike. Ma non è vero, non siamo uguali. No, Valentina Parodi è una, poi c'è Benedetta Parodi che è la sorella, capito? Guardate che taglio che ho, guardate che taglio, magnifico. Mia Khalifa, vabbè, ragazzi, Mia Khalifa non è una cuoca, poi dipende da quello che cucina, insomma, non tanto per le dita quanto per il canale che volo dopo, ecco, appunto, vediamo. Quindi delle mie dita non ci importa, giusto? Somiglia a Mia Khalifa. Ma guarda, non credo di avere molte cose in comune con Mia Khalifa, cioè la taglia di zinne proprio no. Là già partiamo male. Stavolta uno bravo non te lo leva nessuno, ma io sono bravissima, come si permette lei? Ho messo pure la ricetta, è certo che ho messo la ricetta, pacifico. Somiglia anche più a Rocco. Là lo sai dove c'ho la somiglianza? Ragazzi, com'è bella Mia Khalifa. A me Mia Khalifa piace un sacco, ragazzi. Valorizziamola, vi prego. Lo merita. Allora, quindi abbiamo tagliato, pelato la carota. Poi che cazzo devo fare più? Ah, sì, esatto. Ci serve uno spiccherello di lime. Poi non ho ancora ben capito a cosa cazzo ci servirà, però lo scopriremo solo vedendo. Prendiamo il lime e mettiamolo da parte. La vera cuoca, faccio un sorso della mia birra delicata. Scusate, dai, ho tagliato a metà, usiamo un altro po'. Necessario usarlo. Sembra la puzza che c'è nella metropolitana linea 1 di Napoli, ragazzi. Quindi, cosa spicchi è stato fatto? Schiacciamo queste portentose nocelle. Dobbiamo aiutare. Io poi le metto dentro un bicchierino da caffè. Fatto pane e mortadella. Vabbè, ma stiamo facendo una cosa carina, divertente, diversa, ok? Panino e mortadella ce lo facciamo tutti i giorni, ragazzi. Perché? Quando possiamo fare tutto questo? Io ho fatto un orticello, hai visto, Trudio? Che meraviglia, ragazzi, mi raccomando, stanno scadendo un sacco di sub, facita sub, punto esclamativo, sub, punto esclamativo prime. Se no le ricette non ve le porto più. Ah, ecco qua, le abbiamo sminuzzate per bene. Allora ragazzi, a quanto è quotato che cade tutto a terra? Tutto. Guardate che mano lesta. Che meraviglia. Perfetto, direi. Perfetto.
Mi raccomando, se siete allergici non le utilizzate. Quindi abbiamo tagliato le verdure, abbiamo messo il riso a bollire in pentola e adesso cosa ci resta da fare? Oh sì. Una cosa che devo fare, ragazzi, perdonatemi, ma è purtroppo un mio limite, il grasso. Non lo posso fare. Voi direte, no, ma quello il grasso è saporito. Qua c'è un pezzo enorme di grasso, dannazione. Capisco. Polvere di stelle! Na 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 na. Va bene, così. Rotto tutto, facciatelo. Poi mettiamo tutto interno. Fa schifo il grasso pure il solo io. Grazie mille per i bittini, Mike. Per me fa un sacco schifo, Fabio. Madonna, si godo, ragazzi. Qua c'è... Devo sapere quali sono queste spezie. Coriandolo, il coriandolo godo, cioè coriandolo, pepe, cumino, curcuma, galangal, finocchio cardamomo, chiodo di garofano. Wow. Galangal si chiama. Che meraviglia. Vabbè, ci metto tutto, sti cazzi. I cazzi, vai di spezie, raga. Mi cagherò addosso? Sì. Ti interessa? No. Ciao Anthony, come stai? Allora, perfetto. Allora, qua abbiamo impanato il tutto, quello di impanare, molto carino, molto goloso. Guardate che carino. Andiamo a soffriggere metà aglio, zenzero e carota con 1-2 cucchiai di olio per 3-4 minuti. Arachidi sulla padella, no, che mi fa questi arachidi sulla padella? Ma che ce ne fotte? Tanto manco li metterò probabilmente. Grazie per i bits. Thank you. Ok. E le carote. Quindi ho messo in padella carote e zenzero. Carote e zenzero in padella. Ho fame, cazzo! Dai, che ci siamo? Sono 44, il riso dovrebbe essere pronto in realtà. E raga, il riso si è fatto. È asciugata l'acqua e ora lo lasciamo riposare così. No Enzo, perché io la pizza la vorrei sempre, la mangerei sempre, in ogni momento, in ogni situazione. Quindi ci ho messo un pizzichino di sale, ci mettiamo un po' di pepe e lasciamo ancora soffriggere per qualche altro minutino. Allora, comunque qua sono carotine e zenzero. Adesso togliamo questo. Va bene così. E nella stessa pentola, nella stessa padella,
aggiungiamo soltanto un cucchiaio d'olio, rosoliamo l'altro spicchio d'aglio e poi ci mettiamo le verdurine. Allora, qua abbiamo messo le verdurine, cioè con lo zenzero, verdurine e buono perché con lo zenzero c'è un sapore particolare. E aggiungiamo le verdurine per 2-3 minuti. Vai da me! Ma che è che schizza tutto? È tutto ok, è solo schizzato un po' di olio, ragazzi, non è successo niente, non è tutto perduto. Non è tutto perduto, ragazzi. Dopo mi metto col cif e tolgo tutto l'olio di mezzo, state tranquilli. Va tutto bene. Va tutto bene. Manca soltanto poi la carne da cuocere. Allora, io direi di rimuovere le nostre... Dovevano abbrustolire un pochino sopra. Polizia, aiuto! Ok. Gioie dei Treccecavalli. Queste sono le nostre verdure, hanno un odore molto molto gradevole, devo dire la verità. Sono simili alla verza, secondo me. Buono. Mettiamo un altro goccino di olio in padella. Cuocere la nostra carne. E poi rosoliamo i bocconcini di maiale. E che ce ne fotte? D'accordo. Allora, adesso che si è scaldato un pochettino l'olio, vediamo se... Perché l'arco l'abbiamo noi, Perché l'arco l'abbiamo noi, Però qua vedo una ciotolina, forse è meglio il piatto fondo, è più carino. Ok, ragazzi, piattiamoci dentro questa carne. Dai, amore. It's a pork time! In tutto sono 500 grammi di roba, hai fame grande, beh forse un po' esagerato, in realtà è per 2 la porzione, però si sa che io sono un piccolo maialino, ragazzi. Allora, qua inizia a friggere. Io ho riso nel piatto. Allora, noi iniziamo a mettere le nostre carotine tutte da un lato. Allora, da un lato ci mettiamo le carotine, va bene? Dall'altro ci abbiamo messo le carotine. Guardate come sta uscendo carino, maialino. Ragazzi, è il culetto che è ingombrante. Allora, io poi direi di iniziare a stendere anche queste nostre verdurine. Troppo pochino, ragazzi. Questo è tipo verza comunque, È palesemente verza, ha lo stesso identico odore della verza.
Mi ricorda i piatti indiani che mangiavo quando stavo a Londra. Andavo a mangiare indiano. Comunque, grazie, grazie. Questo è il piatto concluso. Ti piace? Bocconcini di maiale con salsa zucchini, verdure e riso. Guardate che bello. Molto carino, dai, molto colorato, raga. No, mangio tutto. Proviamo. Vai, allora proprio un pezzettino di carne con anche un po' di qua. Com'è? L'odore è molto speziato, raga. Mi piacciono le cose speziate, non so come fare. Madonna. Buonissimo. Mamma, raga, ve lo giuro. Che buono. Mamma, raga, è buonissimo, ve lo giuro, è troppo buono. Veramente buono, fantastico, mi piace un sacco. Buono. Vado. Ma è buonissimo! Si sentono tutte le speziettine. E ve lo dico a fare, ragazzi. Dopoli.